Tra i pali con la maglia numero 1, con la maglia numero 3 De Plano, con la maglia numero 4 De Murtas, con la maglia numero 5 Piaz, con la maglia numero 6 Cogotti. A 1000 allora le gambe in questo derby. Ancora Tidu, la rimessa in gioco per Davison. Davison si accentra, scarica per Perdighe, porta palla Perdighe e calcia in diagonale sul secondo palo. Davison, la finta e il gol del Leonardo con Davison. Grave errore quello di Gonzalez, entrò in scivolata, bravo Davison nella fine, tanto il pareggio immediato del Città di Sestu, la firma del capitano Wilson che approfitta dell'assist perfetto di Fanny Bonfin. Mancano 15 minuti 41 secondi, il miracolo di Roberto Rani, a botta sicura Bonfin, ma Roberto Rani gli dice di no. Ancora Mura al volo, palla deviata dal numero 10 Tidu sul destro al volo di Giulio Mura, passa in vantaggio il Città di Sestu. In gioco per l'Alleo, il lancio lungo di Orani per Tidu, l'aggancio di Tidu con la destro, arriva Spanu, ancora il miracolo da parte di Erbi, doppio intervento il Città di Sestu con Erbi tra i pali. Adesso il lancio lungo di Erbi, la deviazione ancora di Orani in calcio d'angolo, sul punto di battuta si porta a Bonfin, la conclusione di Mura, c'è il 3-1 della Città di Sestu con il gol di Giulio Mura che marca ancora il... Sono sonnate, non ha senso, una rovina per lo spettacolo, una rovina anche per lo sport. Riparte ancora l'Alleo, c'è Bilai, c'è la seconda posizione di Tidu, arriva Tidu, il destro di Tidu ad incrociare ancora Erbi, poi il colpo di stessa di Bonfin, può ripartire subito il Città di Sestu con Wilson scarica per Gonzalez, ancora Orani e poi allontana Piaz, la conclusione con il sinistro di Bonfin e in doppia punizione ancora Mura sul punto di battuta, 1 metro fuori dall'area di rigore della porta difesa da Orani, parte Mura, il destro ancora Orani col petto, la finta poi di Mura, Ruffine, il gol di Ruffine sulla linea di porta, non riescono ad intervenire né Spanu né tanto mano Perdighe, Orani lascia scoperta la porta, ancora pallone dentro, c'è l'intervento di Ruggiu su Cogotti, non fischia il direttore di gara, la traversa colpita poi da Mura, c'è la deviazione non secondo il direttore di gara. Adesso Wilson, ancora Wilson mantiene il posto palla, Wilson, c'è l'intervento col petto di Piaz. Termina così la sfida tra l'Alleo e il Città di Sestu con la vittoria per 4-1 da parte del Città di Sestu.